30 milioni di euro per le aziende sanitarie del Veneto, una cifra molto importante stanziata dalla Giunta regionale nell'ultima seduta. Tutti investimenti valutati dalla Commissione apposita regionale, tarati su misura rispetto a quanto serve al territorio e a quanto viene chiesto dalle varie ULSS. Qualche esempio? All'azienda di Venezia sono andati oltre 11 milioni di euro che serviranno per importanti interventi strutturali e per il riordino della rete ospedaliera. A Rovigo vanno 4 milioni e mezzo di euro per attrezzature e misure urgenti in materia di salute, lavoro ed economia. Padova, fra ULSS 6 e azienda ospedaliera, porta a casa quasi 3 milioni di euro, Belluno 7 milioni e Treviso 1 milione e mezzo. E Bassano? L'ULSS 7 Pedemontana, stando a una nota ufficiale diffusa dalla Regione, riceverà 13.000 euro, anzi 13.134 per l'esattezza, con i quali potrà riordinare la rete ospedaliera e portare avanti misure urgenti e politiche sociali connesse all'emergenza Covid. Briciole rispetto alle altre ULSS del Veneto, in un momento in cui è invece indispensabile investire, come dimostra di voler fare la Regione, in una sanità che possa rispondere alle esigenze del territorio. E allora viene facile chiedersi come mai, a fronte di così importanti investimenti in quasi tutto il Veneto, l'ULSS 7 Pedemontana sia stata in grado di attrarre solamente 13.134 euro. Viene da chiedersi quale sia il peso amministrativo e politico dell'azienda bassanese in questa fase critica per la sanità locale. Una fase in cui invece si pensa alla nuova palazzina degli uffici nei pressi del San Bassiano o a smantellare la scuola di formazione di Montecchio Precalcino.